Un parco giochi inclusivo, privo di barriere architettoniche, sta sorgendo nella Villa Bonfiglio di Agrigento, è una delle ville più frequentate dai cittadini agrigentini e avrà al suo interno uno spazio dedicato ai bambini diversamente abili, grazie alla proposta progettuale presentata dal Comune di Agrigento, ritenuta valida e finanziabile dall'assessorato regionale della famiglia, delle politiche sociali e del lavoro. In pochi giorni l'area di gioco di circa 1500 metri quadrati, già presente all'interno del giardino pubblico, verrà ampliata, rinnovata e arricchita con nuove attrezzature utilizzabili dai bambini. Si tratta di un finanziamento, spiega l'assessore Gerlando Principato, concesso nel 2019 e che solo nel marzo del 2021 è stato rimesso in moto dall'amministrazione attuale, che ha ereditato dalla precedente un progetto con un sostanziale aggravio di somme a carico delle casse del comune. L'opera, non essendo stata realizzata nei tempi previsti, ha esposto il comune a impegnare somme che a causa del caro materiali e l'aggiornamento del preziario sono lievitate a 35.600 euro sui 74.125 complessivi rispetto alla cifra iniziale del 2019 di poco meno di 25.000 euro. Non ce la siamo sentiti, ha affermato il sindaco Miccichè e l'assessore Principato, di continuare a esporre in rischio i nostri bambini costretti a giocare in una struttura al limite della normativa vigente che avremmo dovuto necessariamente chiudere. Sarebbe stata una sconfitta nostra e di tutta la città. Abbiamo deciso di intervenire realizzando un nuovo parco giochi sicuro e accessibile a tutti, anche se è stata necessaria un'integrazione non indifferente al finanziamento. Il nuovo parco giochi di Villa Bonfiglio ad Agrigento si aggiunge ai parchi giochi già realizzati nelle frazioni di Giardina Gallotti e di Montaperto.